tutti. Allora, deputato Lorenzato, è un onore per noi avere la tua presenza qua in Guerra dell'Informazione. Volevo che tu parlare un po' della tua storia, la tua relazione di Brasile, Italia e anche la tua attuazione come parlamentare qua in Italia, rappresentante della Lega e della tutta la comunità italo-brasiliana qua in Italia. Per me è un immenso piacere essere con voi. Io sono come tanti brasiliani, io sono di origine italo-brasiliana, i miei antenati sono originari del Piemonte, del Veneto, e del Friuli Venezia Giulia e anche della Lombardia. Io scherzavo sempre della Lega che sono un vero leghista, tutto il nord Italia della mia ascendenza. No? Sì. La gran parte degli immigrati che sono in Brasile, il 60% è fermato a San Paolo, nel stato di San Paolo, che è lo stato che ha più italiani che tutta l'Argentina, per chi abbia un'idea. No? Visto questa importanza di questa comunità in cui fino agli anni 50-60 si parlava solo di anziani italiano o il dialetto italiano, che è un mischio fra il mantovano, bresciano con veneto e friulano, okay? Di quella zona che è venuta la gran parte degli immigranti in Brasile. Abbiamo avuto la fortuna di avere alcuni rappresentanti italo-brasiliani al Parlamento italiano. Sono stato l'unico di destra, tutti gli altri del sistema di sinistra. È la prima volta che viene eletto un parlamentare con la Lega e con centrodestra. Per me è un onore, è una battaglia continua di spiegare all'Italia, agli italiani che vivono in Italia, cosa siamo, cosa facciamo e che valore abbiamo all'estero. Deputato Lorenzato, ma come mai una legge di questo genere può venire di uno come il deputato Mena, che è del stesso partito della Giorgia Meloni? Allora, è un conservatore e questa legge è una legge che mi sembra una legge di estrema sinistra, no? È una legge che nemmeno il PD ha pensato a proporre. Allora, come mai uno di destra, un conservatore, può creare una legge così, può immaginare una legge così qua in Italia? Buona domanda, è una pazzia. Ogni legislatura apparisce un comunista che viene a proporre il cambiamento della legge di finanza. Guarda qua che Roberto Minia è un senatore, è una brava persona, però non ha obbligo di essere conoscente di tutto il diritto, di storia, è limitato, è ignorante nella parte giuridica, è ignorante nella parte storica, anche perché il suo nonno è nato a Istria, non era residente in Italia quando hanno unificato, come era il mio nonno, come magari era il tuo nonno e il tuo nonno Lorenzo. Il suo nonno era extracomunitario, Quando hanno creato l'Italia, nel 1961, il codice civile, la famiglia Menia era in territorio Asburgo, di Jugoslavia, attuale ex Jugoslavia, prima Austria, Jugoslavia, cioè poi sono rientrati in Italia. Mi stupisce vedere che lui propone una legge, un DL, con tutti i consulenti giuridici del Senato, sbagliata, perché lui sta trattando di questo DL di persone che hanno perduto la cittadinanza italiana per motivi di naturalizzazione e che riacquistano. 99% degli italiani del mondo non hanno perso la cittadinanza italiana per rinuncia o per naturalizzazione. Cioè lui fa una grande confusione creando un sistema ibrido di ius solis, perché la prima volta un parlamentare del Fratelli d'Italia introduce la parola nato della Repubblica Italiana. È pazzesco. La Boldrini è in estasi d'allegria, voterà insieme con amore, con fulgore, perché è una trappola questa. Poi lui introduce l'uso scuola, che noi dobbiamo parlare la lingua che non è ufficiale in Italia, che noi dobbiamo parlare l'italiano, visto che la lingua non è ufficiale in Italia, no? E poi lui crea anche lo ius residenza, diritto di residenza, che deve abitare un anno nel territorio italiano. Gli extracomunitari vivono già parecchi anni in Italia, parlano italiano, anche a massa bene, e così lui dà la piattaforma giusta per la sinistra.
e se magari fosse approvata, che non credo, i tribunali italiani, che sono la maggior parte di orientamento sociale, daranno sentenze nella giurisprudenza in base al cambiamento, perché se uno nato all'estero è figlio perché non è nato in Italia, se il egiziano nato a Trapani, anche lui è nato a territorio, e comincia così una confusione di sentenze in Italia. Cioè, Menier sta portando di regalo alla sinistra il primo passo per esplodere il sistema di quest'Italia che vogliamo di essere discendenti da Leonardo da Vinci, che non è italiano, che possiamo creare un paese importantissimo a livello culturale, ma così sarà un paese di una cultura islamica, okay? Un paese senza la matrice giudaico-cristiana, senza i valori e i principi che hanno fondato questo immenso territorio europeo. E verrà, e dico, scherzo sempre, i saraceni tornano a casa, torneranno i saraceni in Italia, è così. È una pazzia, è una pazzia. Ma non penso che Giorgia Meloni vada d'accordo con un progetto di legge così. Ho parlato con diversi senatori di Fratelli d'Italia, di Forza Italia, della Lega, e tutti ridono perché è una pazzia. Pazzia. Allora, deputato, ma immagina una legge di questo genere approvata in Senato, in Parlamento italiano. Questo è un pericolo, non solo per l'Italia, ma leggi di questo genere in tutta Europa, immagina, perché questa gente viene qua, hai 7 figli, 5 figli, e i cittadini di Europa, di Italia hanno 1, 2, e allora immagina a 40-50 anni è finita l'Italia cristiana, quella Italia che non solo l'Italia, tutta l'Europa sarebbe distrutta, no? La giovane Italia, che è un paese giovane, ok? 1861, il Brasile è stato indipendente nel 1822, cioè lo Stato brasiliano è più antico dello Stato italiano, ok? Il nostro Senato, Camera dei Deputati. E prima dell'indipendenza del Brasile eravamo un Stato riunito a Portogallo, esisteva già dal 1600 lo Stato brasiliano, ok? L'Italia bisogna smettere di essere arrogante e pensare che noi siamo i migliori del mondo in tutto, più bello cibo, più bello vino, più bello paesaggio, più bella cortina, più bella... È bellissimo, è il miglior cibo al mondo, però dobbiamo pensare a noi stessi, alla nostra origine, al nostro presente. Non si sposano più in Italia, non siamo più cattolici, ok? Non si rispetta come si doveva rispettare il Santo Padre. Io parlo, ma tutti sono così in Italia, no? Gli islamici, che sono la maggior parte dell'orientamento di sinistra, sono più conservatori di noi perché sono fedeli alla loro religione. Hanno la moglie, o magari 2 o 3 mogli, ma legalmente le mogli, hanno diversi figli, 5, 6, 7. È un problema, è un cambiamento della civilizzazione occidentale per la civilizzazione orientale. E così, senza sparare, senza guerra, facendo i figli. Hai visto la Francia, che situazione ridicola, comica? Bruxelles, il nome più registrato negli atti di nascita è Mohammed. Cioè, è questo che vogliamo. L'italiano normale che viene in campagna, che ha i nipotini, no? Che si fa a festa di Natale, cioè buttiamo via questo perché la Boldrini è la capitana di questa barca che verrà affondata. È una vergogna. Per Tajani, ha tante cose importanti da ragionare, da fare, per carità. No? È una roba pazzesca. L'Italia non è l'unico paese dove tutti i paesi europei, arabi, islamici che vuole, africani del Nord Africa, le civilizzazioni antiche adottano lo ovvio principio dello ius sanguinis, perché tranne il sangue ovviamente passa la cultura, le abitudini, le tradizioni. È molto più facile e giusto avere un controllo, un rapporto di verità del padre, dai genitori del figlio. Questa è la differenza. Lo ius cultura è un'invenzione della sinistra di cercare di introdurre nuovi personaggi con la cittadinanza italiana. Io scherzavo, io urlavo in Parlamento, no? Le mie figlie studiano inglese nella cultura britannica da 4-5 anni.
non hanno il passaporto britannico per chi studia l'inglese, non hanno il passaporto nordamericano, cioè metà del mondo parla inglese e non ha la cittadinanza britannica. Cioè parlare l'italiano, che vorrei dire a voi, non è la lingua ufficiale della Repubblica Italiana. È una vergogna che questo Parlamento non abbia mai riuscito a votare e approvare la lingua italiana, che è la lingua toscana. Dobbiamo cominciare così. L'Italia è un paese nuovo, ibrido, che non si conosce, che non, magari non sa le differenze tra paesi. Siamo stranieri, da Padova a Treviso, a Crema, a Asti, siamo extracomunitari. Ok? Questa è la differenza. Il 47% degli italiani parlano ancora le sue lingue originali, il napoletano, il sardo, il veneto. Cioè è un onus che abbiamo di un paese nuovo. Perché io urlavo, sai, Lorenzo, in Parlamento, ma che sta a dire? Leonardo da Vinci non era cittadino italiano. I nostri eroi sono gli eroi dopo 1261. Prima erano stranieri. Marco Polo era veneziano, Galileo era fiorentino, Leonardo da Vinci aveva il passaporto toscano e poi il passaporto francese. Sai, c'è una ignoranza assoluta in Italia, per ignoranza giuridica e storica, perché gli italiani che vivono in Italia non sanno perché sono italiani. Essere italiano, ragazzi, non è essere nato in Italia, è avere lo sguardo del tuo padre e tua madre, l'amore del tuo nonno, è quello che fa un vero italiano. L'italiano si nasce, è questo che l'Italia deve capire. Io faccio ogni giorno la mia battaglia nel mio Facebook, Instagram, invio a tutti i miei colleghi in Parlamento, che ho avuto la fortuna di fare tanti amici in Parlamento, e cercare di spiegare che siamo una risorsa, non un peso, un costo. Ok, ragazzi? Vamos São Paulo ou Forza Milan? Avanti Palestra, che è Avanti Palmeiras, che ha dovuto cambiare il nome per la seconda guerra mondiale, che il Brasile è stato l'unico paese in Sud America a venire a fare la guerra in Italia e a liberarci del nazifascismo. 255 brasiliani morti in Italia, abbiamo fatto la guerra per l'Italia e siamo stati costretti a non parlare più l'italiano, perché molti non parlano più italiano, e abbiamo dovuto anche cambiare il nome della nostra squadra da Palestra Italia a Palmeiras, Avanti Palmeiras. Allora, Fagioli e riso o la carbonara? Poeta Usei. Berlusconi... Ci sono pochissimi romani in Brasile. Allora, Berlusconi o Bolsonaro? Ovviamente Bolsonaro. Anche se Berlusconi è molto più simpatico, televisivo, diciamo così, Bolsonaro è un doc italiano. Io scherzo sempre, anche 1,80 m, occhi azzurri, più di così, impossibile.